leggi lecca lecca lo sai perché lo dovresti sapevolo fati il sempre che soppure me su set ok ma questo è di giù questo è di giù ok vai ha fatto già mamma mia bella musca da guardare il capolavoro c'è il seno ha fatto un capolavoro c'è magari un quadro di picasso ci mangiate i pastoggi di figlio ma questo lì i pastoggi di figlio tu sei mangiati? guarda chi sarà da mangiare c'è un anziole guarda chi guarda che lato la pentola che sa pigliare c'è lato il pentolo sa non credo che ma no che regolio hai pregato il punto come fai con le mani questo mamma mia non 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 aiutami ho pubblicato qua Grazie.